La cosa romantica era quando te finiva il pallone sotto la macchina Bellissimo E te inventavi qualsiasi cosa per prendere Ci andavo sempre io perché ero il più zuzzo Era un attimo Anfilasse sotto e tiravo fuori il pallone Se stava troppo lontano Sembra col piede Bellissimo Ti diceva bene se piava la marmitta Perché si fermava la punta Però se la macchina Si era fermata da poco e la marmitta era un problema Era un problema che si bucava Perché uscisse verso per te l'Or Samson Tu ricordi? Come si chiamava? Santo Santo Arancione con le righe nere Era un po' più pesante del supertele Ma parliamo comunque dei palloni che volavano Per vento Amici quelli ricchi c'avevano il tango Perché però dovevi essere lì Andavi su di categoria Che era bianco e nero Era da Barduina I ragazzini da Barduina Il tango è da Barduina